Ciao, oggi rivediamo insieme che d'acqua, un bagno intermedio su due muri in cui troveremo la parte A, la parte B e due tag. Come sempre rivediamo la coreografia prima con gli steps e poi con i counts. Partendo con il destro andiamo a fare tacco in avanti, rimettiamo peso, tacco del sinistro e rimettiamo peso. Con il destro kick, hook, kick, coaster step e con il sinistro due kick in avanti. Sempre con il sinistro shuffle back e con il destro un coaster step. Con il sinistro step in avanti, giriamo di mezzo verso destra e peso sul destro. Con il sinistro un scissor cross. Con il destro andiamo a fare un weave sincopato, quindi apro il crocio dietro, apro il crocio avanti. Con il destro uno step leggermente in avanti e gli avviciniamo il sinistro con uno stomp senza mettere peso. Sempre con il sinistro punta, tacco, punta, girato di un quarto a sinistra. Proseguo girando di mezzo verso sinistra, portando destro con uno step all'indietro, giro ancora di un quarto a sinistra, ripoggiando il sinistro con uno step laterale. Con il destro vado a fare prima un rode kick e un coaster step. Concludo la parte A con il sinistro che avrà a fare un rock step in avanti e coaster step. Rivediamo la parte A anche a due sei. Partendo con il destro andiamo a fare tacco in avanti, rimetto peso, tacco sinistro, rimetto peso. Con il destro kick U, kick, coaster step e con il sinistro due kick in avanti. Con il sinistro shuffle back e con il destro un coaster step. step sinistro in avanti, giro di mezzo verso destra e sempre con il sinistro un sciso cross. Con il destro un wheel sincopato, step destro leggermente in avanti e riavvicino il sinistro con uno stomp senza mettere peso. Con il sinistro punta, tacco, punta, girato di un quarto a sinistra. Giro ancora verso sinistra facendo un mezzo giro portando il destro all'indietro, giro di un quarto a sinistra, step sinistro laterale. Con il destro un goal kick, coaster step. Concludo con il sinistro con un rock step in avanti e coaster step. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 5, 6, 7 e 8 6, 7, 8, 9, 10 con il destro un poster step avanzo con uno shuffle sinistro giro di mezzo verso sinistra con uno shuffle back del destro continuo a girare verso sinistra facendo con il sinistro un rock step in avanti e sul recover giro ancora di mezzo verso sinistra ripoggiando il sinistro con uno step a questo punto andiamo a fare due vo de bill partiamo con il destro vo de bill rimettiamo peso con il sinistro vo de bill e rimettiamo peso con il destro uno stone kick grind girato di un quarto a destra e coaster step con il sinistro step in avanti giriamo di mezzo verso destra e proseguiamo girando di un quarto verso destra facendo uno shuffle sinistro laterale concludiamo la parte b con un out out in in partendo con il destro quindi out out in in rivediamo la parte b anche a dove sei andiamo a fare il rumba box con shuffle partendo con il destro step laterale riavvicino il sinistro e shuffle destro in avanti con il sinistro step laterale riavvicino il destro e shuffle back del sinistro continuo a indietreggiare step destro step sinistro e coaster step del destro avanzo con uno shuffle del sinistro giro di mezzo verso sinistra con uno shuffle back del destro giro ancora di mezzo verso sinistra drop step sinistro in avanti sul recover giro di mezzo a sinistra e ripoggio il sinistro con uno step con il destro vo de bill e rimetto peso ripeto con il sinistro un vo de bill e rimetto peso con il destro stop heel drive girato di un quarto a destra e coaster step con il sinistro step in avanti giro di mezzo verso destra proseguo girando di un quarto verso destra shuffle laterale sinistro concludo appena con il destro out out in in uno due tre e quattro cinque sei sette e otto uno due tre e quattro cinque e sei sette e otto un e due tre e quattro cinque e sei sette e otto un e due tre e quattro cinque e sei sette e otto uno due tre e quattro cinque e sei sette e otto un e due tre e quattro cinque e sei sette e otto la sequenza del ballo sarà di 2a il tag 1 2b e tag 2 ripeteremo 2a il tag 1 e 2b concluderemo con 2a e 2b per quanto riguarda l'ultima b andremo ad aggiungere uno stop finale del destro ripeteremo adesso i due tag che saranno entrambi ad ore 12 iniziamo con il tag 1 che è di otto conteggi partendo con il destro andiamo a fare sconchi grind coster step e stessa cosa con il sinistro sconchi grind coster step con il conteggio uno due tre e quattro cinque sei sette e otto il tag 2 invece è di solo quattro conteggi per esattezza andiamo a fare 4 stop up con il destro quindi uno due tre e quattro questo era tutto il ripasso di get up adesso non ci resta che esercitarci anche ballandola con la musica non ci resta che esercita anche ballandola con la musica non ci resta che esercita anche ballandola con la musica